Bonjour à tous, bienvenue dans Échecs et Maths. Cette semaine, nous serons à Furiani pour un tournoi inédit qui a réuni 205 participants. Nous nous rendrons ensuite en Afrique pour la première étape du Grand Chess Tour qui s'étend cette saison sur tous les continents. Enfin, dans notre rubrique tactique, nous verrons l'importance de la coordination des pièces. A Rocade di Furiani si svolta prima giustra un casino. Ricco di barretti bremi in natura, l'avvenimento ha attirato una massa impressionante di partecipanti. Francando a ora di 200 iscritti, il torneo si è disputato in 4 luoghi differenti. L'organizzatore si sono saputi adattare e i 7 giri sono stati disputati. La cadenza è stata accelerata. Ogni giocatore non dispone che di 3 minuti e 2 secondi in più a ogni mossa. Un minimo sbaglio può costare caro per quale bradante a un premio. Ci vuole fare un percorso quasi perfetto. Ai primi tavolini, uno si disputa le più belle ricompense, televisore a grande schermo e ordinatore portatile. Il favorito è Marc-Andrea Maurizi, che viene giusto ad ottenere la sua seconda norma di maestro internazionale. Malgrado 2 partite tese, il giovane Wastiaccio realizza un percorso senza sbaglio e vince il torneo. È seguitato da Nabil Muslimi, che lo di nuovo vince un televisore, il giorno di suo anniversario, di Julien Morison che compete al podium. Modo inusitato di nuovo per il Grand Chess Tour. Gli organizzatori avevano a cuore di promuovere l'avvenimento in tutti i continenti. È per questo che quest'anno la prima tappa si è svolta a Abidjan, in Côte d'Ivoire. In cui quasi 2 milioni di dollari di premi, il giro attira ogni anno i più forti giocatori di pianeta. 2 giornate di partite rapide e 2 giornate di blitz decideranno di un vincitore di questa prima tappa. Da cadenza che conviene al vincitore dell'anno scorso, Hikaru Nakamura. Ma stavolta il campione degli Stati Uniti ha una concorrenza terribile, quella di Magnus Carlsen inarrestabile, che ha già vinto 3 grandi tornei quest'anno. Il campione del mondo dimara in tromba con 6 vittorie e 3 match pari, pigliando così una vera opzione per il titolo. Il francese Maxime Vachier-Lagrave sarà illustrato in porzione di blitz, battendo fra l'altro per 2 volte il campione del mondo e infilarando 8 vittorie. Ma il norvegiano ha pigliato troppo avanzo e si impone tranquillamente. Voici une belle combinaison qui dévoile un secret de grand maître, la coordination des pièces. Le champion du monde, le Norvégien Carlsen, affronte le multiple champion de Russie, Svidler. La partie a été jouée cette année à Baden-Baden en Allemagne. Carlsen a les noirs. La coordination des pièces noires est impressionnante. La dame, les 2 tours, le cavalier, les 2 pions, toutes les pièces noires sont à l'attaque. Dans cette position, Carlsen lance l'assaut et joue dame F8 en H6. La menace est la poussée du pion noir en G3, après quoi le roi blanc serait dans un réseau de maths. Le grand maître russe, voyant cette menace, a joué dame C7. L'idée du coup de dame est le contrôle de la case G3. Tour 8 en F8 pour Carlsen, renouvelant la menace de pousser le pion. La position blanche est perdue. Svidler a quand même essayé pion H2 en H3. Pion prend. Pion prend. Tour prend tour. Évidemment, les noirs peuvent simplement capturer la tour blanche, mais ils ont mieux à faire. Les noirs jouent et matent en 2 coups. Pion en H2, échec au roi, bien joué. Roi H1. Et un échec et mat avec un petit pion. Joli, non?